La capogruppo di Sicilia Futura al Consiglio Comunale di Agrigento, Nuccia Palermo, interviene a seguito del servizio sulla gestione idrica e fognaria nell'Agrigentino in onda ieri sera su Rai 3 a presa diretta e afferma: il servizio idrico e fognario nell'Agrigentino, come evidenziato anche da Rai 3, non garantisce ciò che l'utente si ritrova in fattura. Parliamo degli importi relativi alla depurazione, un servizio H24 non assicurato. Per non parlare poi del grave inquinamento ambientale che subisce il territorio nelle zone limitrofe al depuratore del villaggio Mosè, che avendo una capienza minore di quanto necessario fa trasbordare i liquami inquinanti. Chiediamo all'amministrazione Firetto e all'assessore Fontana di attivarsi alla fine di verificare tale situazione in modo da non danneggiare non solo le tasche dei nostri concittadini, ma anche per difendere dall'inquinamento la nostra terra. Bisogna fuoriuscire dal gestore privato. Tra l'altro, come avete scritto nel vostro intervento stampa, intendete convocare il commissario della provincia, Maisano, e tutti i sindaci della provincia per fuoriuscire dal gestore privato. È importante dare un riscontro effettivo a quella che è stata la volontà popolare. Non dobbiamo dimenticare che noi non siamo altro, lo dico sempre, i rappresentanti, e dobbiamo portare avanti quello che il cittadino giustamente chiede. L'acqua è un bene pubblico, il servizio deve essere altrettanto pubblico. Però io vorrei portare l'attenzione a quello che è stato il servizio andato in onda ieri su Rai 3, presa diretta. Noi abbiamo una situazione sconcertante e non possiamo girarci dall'altra parte. Abbiamo un depuratore che sta inquinando, da quello che si vede nelle immagini, si sono viste nelle immagini di ieri, anche perché sottopotenziato rispetto a quello che è necessario, sta inquinando tutta la zona limitrofa. Ora, noi abbiamo un assessore, l'assessore Fontana, che ha sempre fatto del rispetto ambientale e della tutela verso l'ambiente un proprio cavallo di battaglia, ed è giusto che ci siano riscontri, quindi invitiamo sia il primo cittadino ad intervenire nel sollecitare l'incontro e la convocazione col commissario Maisano per dare riscontro fattivo di quello che è stato sia la delibera in Consiglio Comunale che quel famoso referendum, ma soprattutto invitiamo Fontana a verificare che cosa stia succedendo, perché la salute pubblica è a rischio visto che abbiamo una situazione così grave.